Datemi tutto, mettete due fornaci Eccolo qui, le faccio adesso Eccolo da casa Eh mannaggia tu ma Due fornaci, grande Poi Uccidete i mostri Grande Metto anche il carbone, eccolo Sì, grande Allora metto qua Proteggete Proteggete, proteggete Dovete proteggere bene la base Ma Alex sta spingendo il creeper da noi No Perché mi ci sono buttato la Fermo, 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 fermo Mi hai tirato su Sì Questa non me lo ricordavo di averla mettere Quindi, quindi non sono morto Siamo salvi Davvero Ma quante volte lo potrò fare questo Forse solo Eh non lo so Magari non proviamo, eh Magari Magari Cico ti ha dato una parte della sua vita per tirarti su No No Che è Oh Oh, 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 oh Ho mezzo cuore io, eh Ho sentito qualcosa che mi piace afferci Cipati Ma c'è il pane, ma c'è il pane Tranquilli, tranquilli Tranquilli Però proteggete, ok? Voi dovete controllare bene intorno Che non arrivino mostri, ok? Ok Senza urlare tutti insieme Vi ammazzo, eh Ok, scusa Cioè io sono appena salvato dalla morte Grazie al mio amico Cico il Tobi Che da oggi in poi Madonna Proprio io, sì Ti insegnisco cavaliere delle mie palle ambrate È un titolo Sì, le mie palle ambrate ora saranno molto fiere di averti come cavaliere, fratello Che bel titolo Oddio, ma io ho un titolo Stai zitto, ho fallito Non ti conviene Ecco là, ecco, è appena avuto il tuo titolo Bye